Ciao a tutti ragazzi, oggi stiamo andando al parco dell'amicizia a Tezze sul Brenta. Spero che questo video vi piaccia e spero che vi piaccia anche questa avventura insieme a noi, ok? Andiamo! Non dimenticate di iscrivervi al mio canale, ok, andiamo. Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not lay down my arms. Ready to be covered in scars. Ok, siamo appena arrivati al parco, andiamo. You gotta take control, life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best. So put your hands up to the sky and live your best life, alright. Don't just let it go by, just try, oh my. Got only one life, got only this time. We gonna get it right. You gotta let go of those who don't belong in your tribe. So cut the bad out of your life. Yeah, do it one time. You gotta work till you're winning. Yeah, take control of the system. When you invest, it's addicting. No time to rest, let's go get it. Not gonna stop till I'm finished. Not gonna drop to my limits. Deep in my chest, I'm inhaling. Believe in testing and failing. You gotta flip everything in your mind. Take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to yourself you're worth it. You deserve it. Push past all the hurt and find your purpose. You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, so don't let go. Take control. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, give it all your best. You're never gonna stop, no way, no. Yelling out, hey, yo, headed to the top on our way, yo. You gotta make change, yeah, there's gonna be a little pain, but nothing's worse than staying the same. So light that flame, put the work in, go claim everything you want in this place. It's time to go fast, know that energy is all cash. You could get it all if you never give up, no slack. Headed to the top is a mystery, your own path. Never gonna stop, no, you got this, never go back. I know it gets hard, you gotta love it. You gotta recharge with what you want and think of your dreams. Get that energy to go and get everything. You gotta take control. Life's too short. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, so don't let go. Take control. Get out of your head, make a better life instead. You gotta give it all your best, give it all your best. Yo, stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. Yeah, time to stand up, take control tonight. Spend too much time on the plan, it's right. It's time to execute now on your dream in life. Gotta fail fast, learn, try again and fight, alright. Pull the trigger, 6, 7 figures. Making that money from the drive that's in ya. Gold digger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little thicker. It ain't luck, any
Everyone that's at the top, no it ain't luck. It's a grind, it's a time since the day one. It's your mind deep inside, how you stay tough, how you get back up. You put the work in and it comes back. Multiply, stack, execute and you can take that. What you want bad, it's the truth, I'm the change that you can make fact. Yeah, I've done it, it ain't luck, I can teach you. Stand up, we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We gonna take action on our dreams and fight, alright. You could get it all in some time. Make your dreams come to life. We ain't thinking small, thinking light. We just want it all in our sights. Move quicker, see the big picture. You could be selfish or you could be a giver. Go wizard, problem solve fixer. We ain't giving up till it's all delivered. Don't stop at the top, we gon' make it alright. No lies, just hard working and some long nights. Mi sono appena rinfrescata in quest'acqua di fiume. Questo è il fiume Brenta, ragazzi, l'acqua è freschissima, la giornata è caldissima e quindi ne vale davvero davvero la pena. Comunque è un posto molto rilassante. Sono appena arrivata, non so cosa mi aspetta, ma lo scopriremo insieme. Nel frattempo i miei fratelli sono lì che si sciacquano felicemente e farò lo stesso anche prima di continuare. Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not lay down. Fresco. Let's cut it from here. Let's go there. Prendiamo da qui. Che dite, tagliamo? Sì, tagliamo, dai. Raga, Scherzo, poi attenzione alle pietre. Che queste sì che fanno. Be careful, please.
Wow, quante pietre. Praticamente siamo a Enna. No, come si chiama l'Enna? Dovrebbe esserci un lago qui, ma comunque il caldo ha prosciugato tutta l'acqua e questa cosa è una delusione pazzesca perché non me lo aspettavo, sinceramente. Mi aspettavo di vedere una distesa di acqua infinita, invece ragazzi mi dispiace deludervi, ma questo è ciò che rimane del lago. Ma non c'è nemmeno un po' di acqua, ce n'è soltanto un pochino lì in fondo. Possiamo provare ad andarci? Ma vediamo, non so, proviamo a capire da dove scendere, provo a seguire mio fratello. Vediamo se riusciamo anche qui. Allora meglio seguire il sentiero. Ok, non vi consiglio di prendere da queste parti qui per raggiungere il lago, che non so dove sia per adesso. Perché? Perché la zona per scendere giù è molto ripida qui, mentre seguendo il sentiero sì, la strada è un po' più lunga. Ragazzi, qui ci sono tante spine che pungono, porca miseria. Comunque è un po' più lunga la strada del sentiero, ma è anche più ombreggiata, meno pericolosa, perché qui, come potete vedere, ci sono tantissimi sassi e quindi dovete stare molto attenti. Ok, riprendiamo la strada del sentiero, così cerchiamo di raggiungere questo lago, questo fiume, qualsiasi sia la cosa che andremo a trovare, perché comunque dalle fotografie sembra tutto magnifico, bellissimo. E poi in realtà siamo a fine agosto, oggi è l'ultimo giorno di agosto. Porca miseria, queste spine. È l'ultimo giorno di agosto e la realtà è questa. Allora ragazzi, cosa ne pensate fino ad ora? Bello. Bello, bello. Delusioni, aspettative? Cosa vi aspettate? Delusioni, il parcheggio. Abbiamo pagato 5 euro di parcheggio, non ce lo aspettavamo, pensavamo fosse gratuito. Poi? Mi aspettavo Più acqua. più caldo. Invece è tutto prosciugato. Sembrava più caldo? Sì, sembrava più caldo. Anche a me, quindi questa è una cosa positiva. Sì. Davide, che hai detto? No, niente. Bene, ci aspettavamo anche più acqua. Matteo, tu, impressioni? Bello. Ti piace? Sì. Vorrei diventare ricco con tutte le rocce che trovo. Adesso raccoglieremo alcuni sassi. Ragazzi, ci sono pietre di ogni dimensione, colore, sono fantastiche. Mi sa che ne collezioneremo qualcuna. Siccome a noi piace anche dipingere, fare delle creazioni, perché no? Comunque continuiamo il nostro percorso, non ci fermiamo. Dobbiamo trovare questo fiume, lago, qualsiasi sia Una fonte d'acqua. qualsiasi fonte d'acqua, esatto. Ok, continuiamo la nostra avventura. Sono bellissime. Sono tutte scavate dall'acqua. Wow. Ne colleziono un paio e poi andiamo. Belle le striature anche. Sì, sì, ci sono delle bellissime striature. È l'acqua che le crea. Bella anche questa. Chissà che pietre saranno. Non saprei, ce ne sono di tanti colori.
stiamo per raggiungere una zona più ombreggiata, ma comunque posso dirvi che oggi abbiamo 34 gradi, ma personalmente non stiamo cioè, io non sto soffrendo il caldo così tanto perché la zona è ben alberata, quindi sotto gli alberi si sta bene. Guardate che pietra gigantesca. Wow. Anche i miei fratelli sono incuriositi. Wow. La tana degli gnomi. La tana degli amici miei. La tana dei Davide. Oh. Ok. Ok, adesso stiamo percorrendo un piccolo sentiero che dovrebbe portarci lì, in teoria. Comunque, adesso abbiamo trovato della sabbia, sand. So I think that we are near to the water, maybe. Penso siamo vicini all'acqua adesso. Vediamo, perché il terreno sta cambiando. Anche l'ambientazione. Una gallina, hai visto tutte... C'erano tutte le piume. Yeah, we are there. Siamo arrivati in questo lago invisibile. 5 euro per niente, ragazzi. Yuhu! Wow! Dove si trova? Questo è piccolissimo, mamma mia. Ok, da dove andiamo? Da sinistra o da destra? No, a sinistra non c'è un cazzarola di niente, quindi penso da destra. Sì, da qui. Che delusione. What a disappointment. So small, my god. Praticamente la zona di acqua dovrebbe ricoprire tutto il paesaggio, ma quello che è rimasto con l'estate è soltanto questo. Chiamasi siccità, siccità, ragazzi. Qui comunque fa caldo. Adesso comunque cerco di raggiungere la parte di questo piccolo laghetto di acqua rimanente. Vedremo, io mi avvicino un po' meglio all'acqua, sperando di non cadere. Non è semplice. Ecco qui, ragazzi. Questo è quello che troviamo per adesso. Guarda la bottiglia. Abbiamo finalmente trovato la fonte di acqua, piccola ma c'è, anche molto fresca, mi sto anche rinfrescando. I miei fratelli giocano di nuovo con Iris, con acqua, sassi e cose varie.
ed io adesso mi godo un pochettino la freschezza perché ragazzi qui in questa zona, in questo punto fa davvero caldo. Potete vedere che l'acqua è davvero trasparente, bellissimo, bellissimo. Il battesimo. Le sorelle. Guarda quante sono prese, sono tutte professorelle. No, non la buttare, ti prego, è troppo bello. Infatti questo è il Lascia che si riconosca. Ma chi? Speri che stai toccando i girini, vedete? Stai toccando i girini, guarda. Potremmo fare le mondine di mai dire gol. Le mondine, ti ricordi Aldo Giovanni e Giacomo che facevano le campagnole? Noi siamo le mondine che vivono la montagna. Secondo me sì. No, me. Aiuto. Muovi il masso. Diciamo che si riprende ieri e poi torna. Cosa? Diciamo che si riprende ieri. Ti sta abbronzando però. Chi? Tu. No. No, la pelle è bellissima. No, non sei turca, però è un bel colorito, è colorito. Adesso sei zingara della Lidl che ruba all'angolo rotture. No, non scrivo i piedi. Con tutte le scarpe, come a me è successo così. Per sbaglio sono inciampato. No, per sbaglio, non pensavo che mi si mettessero i piedi così tanto, invece cazzo sì.
Tu vuoi? Senza scarpe? Bagniamoci la testa, ragazzi, perché al ritorno c'è caldo, eh? Amore, vieni. Amore. Sì, ragazzi, non c'è l'acqua che mi aspettavo, ma ne è valsa la pena immergermi per questi minuti in quest'acqua fredda, è freddissima, con questo caldo, è stato Oddio, bella rigenerante, fresca. sì, bella fresca. Ma la prossima volta che andremo ad Arsiero, l'acqua sarà 100 volte più fredda. E io Quindi mi preparatevi. ci sono tuffato anche. Preparatevi perché andremo ad Arsiero la prossima volta. E lì veramente esci come un ghiacciolo. Ok, lo vedremo. Non sono mai stato ad Arsiero. Comunque adesso andiamo indietro, eh? Questo qui è minerale. Ultima cosa che voglio fare, sì, rimetterò i piedi con le mie scarpe a mollo all'acqua, non mi interessa. Chi se ne frega, ragazzi, sì, no, solo mi rinfresco anche. Voglio vedere se da quella parte c'è un'altra fonte di acqua, così tanto per scoprire un pochettino questo luogo prima di andare via. Allora, spero di non inciampare. Vediamo se da quell'altra parte c'è una fonte di acqua, altrimenti niente. Vi ricordo che comunque questo dovrebbe essere tutto coperto di acqua in teoria, ma mi sa che sono venuta nel mese sbagliato. Sì, ragazzi, guardate, è molto piccola, molto piccola. Cerco di andare un po' veloce. Fa caldo adesso. Ecco qua. Ecco, ho scoperto un'altra piccola fonte di acqua, che ovviamente è proprio un qualcosa di microscopico e non è comparabile con quello che abbiamo visto prima. Come vedete, finisce qui, mentre lì è la parte dove mi trovavo prima. Ok, torniamo indietro adesso. Torniamo indietro.
Ragazzi, onestamente parlando, ho dovuto tagliare una parte del mio video perché c'era una signora che non mi consentiva appunto di condividere il suo voto sui social media, ma comunque io rispetto queste richieste, perché comunque si tratta sempre di privacy. Però è stata gentilissima. Il nome di questa signora è Francesca e abbiamo parlato un po', mi ha chiesto dove vengo, perché sento dal mio accento che non sono veneta. E così mi ha detto che nei paraggi abbiamo una piccola cascata. Ora stiamo a vedere se troviamo veramente questa cascata perché non vorrei che fosse prosciugata. Però lei mi ha fatto vedere dal suo telefonino alcune fotografie, effettivamente c'è una piccola fonte di acqua, quindi non so, vediamo se riusciamo a trovarla, altrimenti niente. Comunque, per informazione, sappiate che qui nei pressi del bosco, che non so dove sia, cerco di trovarlo, c'è anche una piccola cascata. Ragazzi, guardate anche da questa parte, nella via di ritorno, guardate che bel panorama, mamma mia, qui è ancora più bello e non c'è nessuno, perché come potete vedere è davvero difficile poter scendere, cioè è un vero e proprio dirupo, devo stare attenta, ma eh sì, non si può, non c'è modo, ma guardate che bellezza, wow, guardate, da qui si può ammirare tutto il paesaggio, wow. Ok, torniamo nel nostro sentiero. Questa cascata ancora non la trovo. Signora Francesca, dove mi sta portando? Non vorrei che magari questa cascata fosse il ruscello che abbiamo visto prima. Ma vediamo un po'. Continuo a pungermi con queste piante. Comunque ragazzi, venite riforniti di acqua perché viene tanta sete e fino ad ora non ho trovato nemmeno una piccola fontana per potermi dissetare, a parte l'acqua che mi sono portati da casa, ma comunque sappiate che dovete portare l'acqua con voi, che qui cascate non ne vedo completamente. Siamo all'uscita, poi non so, magari non conosco bene il posto io, magari tornerò un'altra volta quando la stagione sarà un po' più fredda per poter ammirare meglio tutta la situazione. Sì, mi sa che per cascata intendesse proprio questo. È un ruscello bellissimo. Va bene ragazzi, mi sa che ci salutiamo qui per questa avventura. Grazie mille per aver visto il mio video, iscrivetevi, ciao e vi auguro una buona giornata e buon fine estate. Ok, andiamo, torniamo a casa.